Dalli scivoli da... Canta! Don't try for me, Argentina Mancava Marco con la Franca che faceva... Com'è che faceva? Il Titanic così con la Franca Franca Amore! Dimmi perché, ma perché, ma perché... No, ti canto questa Aspetta, eh Vediamo cosa potrai cantare Dopo, al massimo, cado con la scala Ah sì Allora, canzone? Anni? Novanta Novanta Chi? Kiss Kiss, sì, proprio nei novanta Pappa, pa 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 Igealis No Fiumi di parole Dimmi di parole per voi, prima o poi, non voglio andar via, ti darò il mio cuore. Chi voglio, tu o tre? No. Ne parlavamo tanto e tanti anni fa, di quanto è paranoica questa città, della sua gente, delle sue mani, due discoteche e 106 farmaci. Se lì cammina per strada senza nemmeno guardare per te, se lì non ha nemmeno più voglia, fare l'autore. Sono lontani quei momenti, quando lo sguardo provocava turbamenti, quando la vita era più facile e si potevano mangiare anche le fragole, perché la vita è un brivido che vola via, è tutto un equilibrio sopra la follia. Senti che bel rumore, metti fuori.